Sino alla partenza, dai vai piano Sampatino, ragiona, ragiona, dove c'è anche Pezzino, Pezzino, ragiona, calma e stanco e freddo, va bene, si va col pervicendolo, vai, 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 Sampatino, vai, un bisannazzo, un bisannazzo, un bisannazzo, un bisannazzo, un bisannazzo, Sampatino, Sampatino ci crede, Sampatino, tutta a te, tutta a sinistra, vai, Sampatino con il primo attivo, dicevo vai, vai, vai che ce la fa, vai, vai, vai che è passato, vai, vai, è passato, è passato, adesso vive Peppino, Peppino, Canam, 6,50, che trova già e non è passato, e Peppino, Rovino, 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 Masticcio, Peppino, dai, dai Peppino, pesa avanti, coppia il pedale, coppia il pedale, Peppino, 4x4, ti hai inserito, e inserisci 4x4, hai ridotto, vai, tocchi differenziali, andiamo sui punti critici, vai, staccati, staccati, Abbatito discretamente, riesci a salire, vai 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 piccola vicenda attac Tyola vai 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 due ai vai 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 Non ti fai troppo a te, non ti fai troppo a te Vai Peppino, vai! Vai Peppino! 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 Niente Peppino! Il titolo è il team numero 13 Il team numero 13 Dillo Che team siete, scusate? L'oscuro team L'oscuro team, resti tu? Principale Principale, il suo aiutante? Trombetta Non c'è? No, è andato a fare un po' di autostrada tu Un po' di sportiva, qui la scala di tutto Il cavallo per te ne fissiamo o no? Amarillo Con Arctic Cut Che domani va a uscire Domani va a mutare? Domani va in pensione Del signor Merillo Un attimo Dopo aver intervistato i piloti dell'oscuro team Andiamo a intervistare Oltre che veramente Anche voi braccia dell'oscuro team Cos'è ne pensa? Stiamo lavorando duro Ma lei come la vede questa? Secondo me ce la possiamo fare Ce la possiamo fare? Certamente Ma cosa vi hanno promesso in compenso? Un pranzo di stasera Chi lo paga? Un'oscuratura Madonna E' chi lo favorisce? Di qua ce l'abbiamo Sarino Oh andrà bene Non si leva E' critica E' critica? Molto E' braccia di quello Ma ce la farei Ma noi non abbiamo La farei Ma noi non abbiamo La farei Perché l'oscuro team E' forte Ok Alla partenza I piloti dell'oscuro team Scuro Giuseppe Bocceva E Alberto Merillo Giuseppe Bocceva Al momento Viene E passa liscio Grande Giuseppe Bocceva Scuro team Parti il cat Con Alberto Merillo Alberto Merillo Non ti fa tarare Dai Porca puttana Tacci dentro Vai Vai Alberto Dai porca puttana E va sopra Va sopra Vai sopra Vai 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 Ho bisogno Ho bisogno Ho bisogno Ho bisogno Ho bisogno Ho bisogno Non scenditi Vai